Buongiorno, ben ritrovati con questa nostra prima edizione e tanta la cronaca. Fra poco ci collegheremo con Conegliano in provincia di Treviso, dove una 14enne è stata picchiata da una donna in strada. La paura in città, ce ne parlerà il nostro Christian Arboit, che è andato sul posto. Poi andremo a Brugnera in provincia di Pordenone, dove una villetta è andata in fiamme, una pentola probabilmente lasciata sul fuoco, con la famiglia che deve essere ospitata da altri parenti. Ce ne parlerà il nostro Federico De Ros. E anche una notizia però che arriva da Rovigo, perché un giovane detenuto del carcere minorile ha tentato di togliersi la vita nella sua cella impiccandosi ieri nella tarda serata. È stato salvato dagli agenti della polizia penitenziaria e portato in ospedale dagli operatori del suo M118. Al momento non risulta in pericolo di vita. L'episodio avviene proprio 2 giorni dopo la prima rivolta, con un tentativo di fuga proprio all'istituto minorile inaugurato 3 mesi fa. Protagonisti delle tensioni di domenica scorsa erano stati 5 detenuti maggiorenni che si trovano però ovviamente nel carcere minorile e che erano stati detenuti nel carcere di Treviso in precedenza. Ed ora andiamo invece nel veneziano, ed esattamente a Mestre. Parliamo di risse in via Palazzo, dove sono previsti dei controlli interforze. Ce ne parla la nostra Ilaria Marchiori. Ilaria, buongiorno, a te la linea. Buongiorno anche a te Daniela, buongiorno ai nostri telespettatori. Come vedete ci troviamo a Mestre, in particolare in via Palazzo, dove sabato scorso c'è stata una rissa, che è l'ennesima tra l'altro, che ha scatenato ulteriormente la rabbia dei residenti della zona. E proprio in base a questo, perché ovviamente non era di certo il primo episodio, anzi ne sono stati denunciati più e più volte, si è riunito il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica insieme al questore Antonio Sbordone e ovviamente al prefetto Darcopellos, ed è stata presa una decisione importante, ovvero nei fine settimana questa zona sarà praticamente blindata con presidi dinamici di controlli interforze, proprio per controllare e presidiare quello che succede. Dunque polizia, carabinieri, finanza, vigili e militari dell'esercito a sorvegliare quella che è diventata ormai la movida mestrina, una movida un po' troppo sopra le righe. Dopo i fatti appunto di sabato scorso, già da venerdì di questa settimana inizieranno questi controlli, che saranno a un livello massimo proprio attorno ai ritrovi, ai locali della zona che si trovano lungo appunto questa via, soprattutto nei locali che vedete alle mie spalle e che aprono proprio in orario serale e appunto notturno e non diurno. Dopodiché da lunedì il risultato delle misure stabilite dal comitato verrà rivisto, verrà esaminato anche per fare una prima analisi di come è andato questo primo fine settimana, e dunque sarà oggetto di una nuova disamina durante un tavolo in prefettura riunitosi con l'obiettivo di fare il punto sulla sicurezza. Come vi dicevo, i residenti sono davvero esasperati, li abbiamo sentiti più e più volte, soprattutto negli ultimi mesi, da quando questa situazione è diventata a loro dire insostenibile, e quindi siamo riusciti anche ad intervistarne uno dei portavoce, che però sentiremo a brevissimo in questa intervista in merito appunto a questa decisione che è stata presa, ma lo vedremo a volto coperto, perché lui, come in realtà tanti altri, sono terrorizzati di ricevere minacce o ritorsioni, e quindi hanno paura in questo caso anche di rendersi riconoscibili. Dunque per questo motivo abbiamo deciso di tutelarlo, anche ovviamente su sua richiesta, così come anche vale per altri residenti che si sono addirittura rifiutati di rilasciarci dichiarazione, come invece era stato fatto appunto nelle scorse settimane, nei mesi scorsi, perché temono ritorsioni e temono anche per la propria sicurezza. Dunque sentiamo quanto ha dichiarato questo residente. Io nel frattempo qui da Mestre restituisco la linea allo studio.
Lei che più volte ha denunciato la situazione, come la vede? Mi fa molto piacere, credo che questo possa funzionare perché essendoci sistematicità nei controlli, quantomeno dovrebbe essere un deterrente o un invito, se vogliamo essere, come dire, teneri verso questi benedetti gestori dei locali che non intendono rispettare nessuna regola. Qui alla notte non si dorme perché ti svegli all'1 alle 2 che si sta menando de brutto. Cioè mi è capitato, abito qui da 30 anni, di vedere gente con le bottiglie rotte che si feriscono. Quindi situazioni molto pesanti che non ci devono essere in via Palazzo, dovrebbe essere una via centrale, tranquilla, sicura, di passaggio. Cioè vedi anche ieri sera ce n'è stata un'altra mezza rissa e vedi che la gente scappa via. Poi guardo fuori e vedo che erano intervenuti sia i vigili che la polizia, i militari, e devono aver arrestato qualcuno perché li hanno portati via. Quindi sta roba qua io spero che serva davvero a qualcosa, perché non è possibile, cioè in via Palazzo non può essere questo. Ed ora, come vi avevo anticipato, andiamo subito a Conegliano, dove una 14enne è stata picchiata aggredita da una donna per strada. C'è la paura dei cittadini, ce ne parla il nostro Christian Arboit insieme a Alberto Pivetto per la parte tecnica. Christian, buongiorno, a te la linea. Buongiorno a te Daniela, a tutti i telespettatori di Antenna 3. Ci troviamo io e Alberto Pivetta in Borgo Madonna, siamo a Conegliano, praticamente a ridosso del centro, per dei fatti che si sono registrati lunedì pomeriggio, in pieno giorno, poco prima delle 16, con quella che a tutti gli effetti è un'aggressione, una 14enne che è stata aggredita da una signora poco più che cinquantenne che abita qui sul posto, che da tempo fa parlare di sé, che da tempo impaurisce e terrorizza residenti e commercianti. Lunedì pomeriggio c'era anche la signora Silva, che è titolare qui di un negozio, che ci ha messo la faccia, che è intervenuta ed è esasperata, lo possiamo dire, signora Silva. Allora, che cos'è successo lunedì? Lunedì all'orario di apertura era una ragazzina, si vedeva una bambina, ragazzina, che aspettava con lo zaino qualcuno che venisse a prenderla dalla scuola. E era sotto il portico e tranquillamente stava aspettando. Quando è uscita la signora già conosciuta e l'ha cominciata a opportunare dicendo: qua non devi stare, qua è casa mia. La ragazzina si è spostata ed si è messa fuori della mia vetrina, sempre sotto il portico, e sta ragazzina ho visto che era impaurita perché continuava a dirle su di tutto. Io le parole adesso ormai è anni non le ascolto neanche, e sta ragazzina impaurita, sono avvicinata di schiena e ho detto: stai tranquilla perché sono io qua, ma fai finta di niente. Non l'avessi mai fatto, la signora da dietro mi ha dato uno spintone, mi ha lanciata per 4 metri. Quindi lei era qui, ha parlato con la... Sì, qua ero, qua. E lei dal dietro mi ha dato una spinta e non sono caduta, però a sto punto la ragazzina si è impaurita ancora di più perché ha detto: lasci stare la signora, è venuta in mia difesa. E a quel punto lì se l'è presa con la ragazzina, l'ha presa per le braccia. Come ha fatto? L'ha presa per le braccia e le dava calci con le ginocchia, pugni a questa bambina, e io lì ho cominciato a dire: lasciala stare, e non la lasciava stare. È arrivato il signore qua dell'immobiliare che quando non la lasciava, dopo io ho fatto un gesto e le ho staccate e a quel punto se l'ha presa con me. Quando il signore dell'agenzia immobiliare ha visto, è venuto giù e ci ha divise. Una violenza inaudita. Direi, sta bambina era tutta che tremava, mi ha presa così e mi diceva: grazie signora, ti voglio bene, grazie signora, ti voglio bene. Come è stata portata al pronto soccorso? Nel frattempo è arrivata la mamma, nel frattempo i carabinieri, avvertiti da un ragazzo che ha visto la scena, sono arrivati i carabinieri
Carabinieri hanno chiesto cosa succedeva, però sapevano la situazione, hanno suonato il campanello, è venuto fuori il fratello e questo carabiniere ha detto gentilmente in maniera: vorrei parlare con sua sorella, e il fratello ha detto: prima di tutto, se deve parlare con me si tolga gli occhiali. Quindi diciamo la situazione è una situazione, ecco, voi siete esasperati perché non è la prima volta che le capita, anzi è una situazione che va avanti da anni. Da anni. Ed è una situazione, grazie Silva per questa testimonianza, è una situazione, Daniela, che va avanti appunto al comune, è nota al sindaco. Noi abbiamo parlato poco fa con il sindaco Fabio Chiesa, che lancia un appello a sua volta all'ULSS, dice: dobbiamo fare di più, servono delle strutture, servono degli strumenti perché noi dobbiamo intervenire. Sindaco che si è confrontato anche con lei, signora Silva. L'ho sentito anche negli anni, più di fare TSO e dopo torna uguale. Perché lei dice: noi la vogliamo anche aiutare. Certo, non è per fare del male, ed è per aiutarla a star meglio, a guarire, a farla guarire. Non ce l'abbiamo con lei, Però avete ce l'abbiamo perché vogliamo. Certo che abbiamo paura. Io vengo al mattino e mi chiedo cosa mi succede oggi. E non è certo questo il momento, non è certo questo il modo di andare a lavorare, né di stare assieme alla gente, perché qua la gente va di là perché è terrorizzata. Ma davvero? Non è che dico frottole. Ecco Daniela, questo è il clima a Conegliano, qui in Borgo Madonna. Ti lascio con le parole del sindaco Fabio Chiesa, che sono parole molto nette e precise. Fabio Chiesa, e poi con Alberto Pivetta ti restituisco la linea da Conegliano. Sindaco Chiesa, c'è preoccupazione tra residenti e commercianti per questa cinquantenne, per questa signora che è nota ai servizi sociali. Sì, è una preoccupazione che abbiamo tutti, è da mesi, se non da anni, che stiamo cercando di risolvere il problema. Come abbiamo detto altre volte, i problemi di salute mentale sicuramente non può risolvere il sindaco, ma bisogna che insieme alla ULSS si trovi un percorso che garantisca la salute per queste persone, ma anche per chi poi non può essere oggetto della violenza, anche perché devo dire che questa persona qui, come è successo, come abbiamo visto oggi sui giornali, poi è una persona che è anche violenta, perché dobbiamo assolutamente trovare il modo di mettere in sicurezza lei per la sua salute, ma anche gli altri. Non è il primo caso qui a Conegliano, c'è anche l'uomo che l'aveva aggredita a inizio anno, che poi si è reso protagonista anche di altri episodi al limite. C'è un tema quindi di salute mentale. Sì, l'ho sollevato più volte e continuo a sollevarlo, questo tema è un tema importante che non va sottovalutato, perché mentre gli altri temi vedo che in città sono abbastanza sotto controllo grazie alle forze dell'ordine, qui parliamo di situazioni che non riguardano solo le forze dell'ordine, ma riguardano anche il sistema sanitario, che deve prendersi cura di queste persone. Non possiamo permettere che queste possano girare liberamente per la città con problemi psichiatrici che non possono essere sicuramente risolti da noi. Servono strutture, che cosa serve? Servono strutture e soprattutto serve avere coscienza del problema per risolverlo. Non sono solo io, ma tutti i sindaci nelle città hanno questi problemi, con persone note tra l'altro che sono malate, per cui a un certo punto non c'è soluzione se non quelle di prendersi cura di queste persone, metterle in sicurezza e fare in modo che non possano nuocere alla pubblica sicurezza. Lei a chi si rivolge soprattutto? Alla regione, all'ULSS, al governo, a chi? Perché il problema è un po' di tutti. Ma io mi rivolgo alla ULSS, con la quale abbiamo già un contatto aperto, ma dobbiamo assolutamente trovare la soluzione a questo problema, perché diventa un problema poi di sicurezza, diventa un problema di serenità, perché queste persone con problemi psichiatrici poi possono destabilizzare un quartiere intero, come sta succedendo per Borgo Madonna, dove ci troviamo nella situazione che questa persona quotidianamente magari lancia acqua dalla finestra, butta bottiglie, crea situazioni di disagio che non vogliamo vivere in città. Ed un altro minore era stato aggredito sempre nel Trevigiano, a Mogliano Veneto, l'altra sera. Avevamo sentito le parole del papà che ci diceva: c'è più rabbia davvero che paura. Sentiamo dunque il servizio.
Dacci tutto quello che hai, ma prima che potesse dire qualcosa 2 ragazzi gli hanno sferrato un pugno in pieno volto e poi lo hanno spintonato. Così il 16enne, uno sportivo, ha reagito mettendo in fuga i suoi aggressori. Si tratta di 2, sembra nordafricani, che erano a bordo di un monopattino e che hanno aggredito a scopo di rapina un minorenne residente a Mogliano Veneto. La rabbia del papà. È attivo fisicamente per quello, però comunque ha riportato a casa un occhio nero, uno zigomo gonfio e... Quindi è stato anche picchiato? Sì, hanno tentato di derubarlo, prima l'hanno spinto, poi lui ha detto no, non ho niente e gli hanno dato un pugno e lui ha reagito. La mamma lo ha portato in ospedale per essere medicato e refertato. È accaduto in via Roma. Il ragazzo aveva finito palestra e stava aspettando che la madre lo andasse a prendere in auto. Pochi minuti era avvenuta l'aggressione in pieno giorno, intorno alle 18. Ho già fatto denunce e tutto ieri sera. Che cosa vi hanno detto? Niente, che purtroppo sono quasi all'ordine del giorno anche a Mogliano. Il 16enne non aveva mai visto i suoi aggressori, anche loro giovanissimi, tra i 16 e i 20 anni. È un po' provato perché dice adesso magari cosa succederà in un futuro e siamo tutti qua noi preoccupati perché qua del quartiere abbiamo tutti 2 o 3 figli, di cui tutti minorenni, bimbe comprese, bimbe che girano qua a piedi nel Parco del Sole. Tanta rabbia, ci dice il padre. Te papà, scusa, ho paura, da uomo ho tanta rabbia, sì, quello sicuro. Infatti ieri sera ne abbiamo cercato, noi un paio di macchine hanno girato in cerca di sti ragazzi, ma non si è visto nessuno. Si erano già allontanati 2 aggressori, ora dice sarò costretto a portare il mio figlio in palestra tutte le volte. Viviamo un po' così, sembrava un'oasi felice a Mogliano, invece non lo è. E sempre di aggressioni parliamo nel nostro prossimo collegamento, ma ci spostiamo a Vicenza, parliamo di un uomo che ha tentato di rapinare con un coltello un'altra persona. Ce ne parla il nostro Daniele Garbin che si trova sul posto con Simone Squarcina. Daniele, buongiorno, a te la linea. Sì, buongiorno Daniela, buongiorno ai telespettatori, confermo, ci troviamo ai Giardini Salvi in corrispondenza di Piazza Castello e si affaccia dalla stazione Campo Marzo qui vicino, e questo teatro ieri più o meno a quest'ora di questa rapina che hai accennato proprio con un coltello. In questo momento la zona è tranquilla, è frequentata da mamme, passeggini un attimo fa, turisti, eppure qui dentro si consumano anche spesso, perché le segnalazioni di residenti le abbiamo ricevute, questi fatti di cronaca. Ricordiamo, siamo a ridosso, come dicevo, di Campo Marzo, quindi lo spaccio di droga e i consumatori che si appartano da queste parti sono motivo di preoccupazione dei residenti, che hanno segnalato anche più volte la presenza di queste persone con siringhe da questa parte, ma in questo caso i protagonisti 2 stranieri, che l'hanno cercato, insomma è stata una colluttazione per appropriarsi di una bicicletta. In quel momento è passata un'auto dei carabinieri che ha visto la scena ed è intervenuta, però i 2 non hanno smesso di azzuffarsi, soprattutto quello che minacciava con il coltello, e per riuscire a interrompere l'azione è stato necessario l'uso del taser. Noi abbiamo realizzato un servizio che ricostruisce quanto accaduto, quindi vi rimando in questo momento al servizio, vi aspetto dopo. Momenti di tensione in piena mattina, quando un uomo, secondo le ricostruzioni degli uomini dell'Arma intervenuti, avrebbe tentato una rapina all'interno dei Giardini Salvi, parco frequentato da molte persone, vicino al centro storico, a pochi passi da Corso Palladio. La pattuglia dei carabinieri, impegnata in un servizio di controllo del territorio, avrebbe sorpreso un cittadino egiziano di 29 anni armato di coltello mentre stava aggredendo un cittadino tunisino di 22 anni nel tentativo di sottrargli la bicicletta. Nonostante i tentativi degli uomini dell'Arma di indurlo a desistere dall'azione delittuosa, l'aggressore avrebbe mantenuto un atteggiamento ostile e pericoloso. Per garantire la sicurezza dei presenti e interrompere l'aggressione, i carabinieri si sono visti costretti a utilizzare il taser in dotazione. L'uomo, regolare sul territorio nazionale ma senza fissa dimora e incensurato, è stato arrestato in flagranza di reato per tentata rapina aggravata e lesioni personali e condotto presso la casa circondariale di Vicenza in attesa dell'udienza di convalida. L'aggredito, che ha riportato lesioni da taglio al volto, è stato soccorso dal SUAM 118 e portato in ospedale a Vicenza. È stato dimesso con una prognosi di 10 giorni.
Ecco, quindi avete capito, questo è quanto accaduto in questo posto, che dovrebbe essere sereno. Ricordiamo, stanno completando i lavori proprio di riqualificazione della zona. Questo è un biglietto da visita dell'ingresso storico della città, eppure questi episodi si ripetono nonostante il passaggio continuo delle macchine e delle pattuglie delle forze dell'ordine. Anche mentre eravamo qui l'abbiamo visto continuare, eppure non si riesce a debellare. Noi eravamo in questo punto mentre andava in onda il servizio, si sono fermate 2 persone che frequentavano la zona e mi hanno proprio confermato che anche loro sono state aggredite, forse la stessa persona con il coltello, sempre da soggetti stranieri con coltello. Una situazione che inquieta, soprattutto vista la zona, ma visto anche il perdurare. Noi abbiamo raccolto delle voci di testimonianze di quanto accaduto. Daniela, se non ci sono domande, io lancio il servizio e restituisco la linea. È preoccupante, siamo in centro. Direi proprio di sì che sia preoccupante. Ci vorrebbero più forze dell'ordine. Non possiamo mica affidarci a fai da te, penso, no? Quindi bisogna provvedere a questo, non fare tante chiacchiere e assumere forze dell'ordine, perché è il loro compito servirci. A questo parco devo dire che un po' di timore lo incute, anche perché io adesso sono qua per mio padre, per aiutarlo, che vive qua, io sono di Padova, ed effettivamente ho sempre un po' di timore a far pascolare la Nina in queste zone, sì. Cosa dovrebbero fare? Vediamo più controlli in questo momento anche congiunti alle sue spalle? Fortunatamente io vedo abbastanza controlli in zona, però è certamente mal frequentata questo parco soprattutto, ma la zona, perché c'è la stazione, perché insomma è una zona poco forse esatto, poco raccomandabile, certo. È assolutamente pericoloso, penso che più tempo passa più bisogna stare tra tante virgolette in guardia e sì, speriamo che la gente si faccia un esame di coscienza, ecco, e pensa un po' alla vita. La ragazza per esempio si sente insicura a passeggiare? Sinceramente sì, ovviamente se mi capita che devo venire qua in centro devo sempre pensare a se devo muovermi da sola. Vediamo le forze dell'ordine anche alle sue spalle che adesso stanno transitando, esatto. È sufficiente? Così sì, tra tante virgolette diciamo, però non sempre è così. Più che fare un'opera di repressione bisogna fare un'opera di prevenzione. Io sono di questo parere, perché spesso e volentieri gli strumenti repressivi sortiscono gli effetti più indesiderati. Non è che la recrudescenza delle pene fa abbassare il livello di delinquenza, bisogna guardare alle radici del disagio, alle radici della delinquenza, quindi fare opera di prevenzione, non creare delle situazioni di discriminazione o delle aree ghetto, perché in questo modo si incrementa poi il rischio di delinquenza. Ed ora andiamo invece in provincia di Pordenone e andiamo a Brugnera, dove c'è stato un incendio in una villetta. Ce ne parla il nostro Federico De Rossi insieme a Michele Zanette. Federico, buongiorno. Sì, buongiorno Daniela e ben ritrovati. Ci troviamo a Maron di Brugnera, più precisamente in via Silvio Pellico, a raccontarvi una tragedia sventata fortunatamente solamente dal destino. Ieri tardo pomeriggio, intorno alle 17:30, tutto il vicinato ha percepito 2 forti boati e hanno subito immediatamente visto sollevarsi nei cieli di Brugnera un'importante colonna di fumo denso, un colore proprio davvero scuro sul nero, e tante le chiamate proprio al numero unico per le emergenze 112. Fortunatamente i proprietari, 2 coniugi, lei 76, lui 80 anni, non si trovavano in casa perché erano dal proprio medico di famiglia per una visita, e perché ci sono state questi boati potentissimi, perché da una prima ricostruzione proprio sono esplose 2 bombole di gas. Le cause sono ancora in fase di accertamento. 2 bombole di gas posizionate nella veranda esterna, che in questi momenti non riuscite a vedere perché si trova proprio dall'altro lato della casa. Tra l'altro poco prima abbiamo intervistato anche il figlio Sandro, visibilmente in stato di shock, il quale anche lui ci ha parlato di destino, perché qualora i propri genitori fossero all'interno della
nell'abitazione sicuramente staremo raccontando decisamente un'altra storia. Tra l'altro ci ha smentito anche delle voci e quanto scritto questa mattina da alcuni quotidiani cartacei, dove si parlava che come causa i coniugi avessero lasciato una pentola sui fornelli. Causa smentita, infatti questa mattina erano tornati sul posto anche i vigili del fuoco, che stanno cercando di capire da che cosa può essere partito questo rogo. Si sa dall'esplosione delle 2 bombole, ma non è chiaro quale sia stato il principio proprio che le abbia fatte esplodere. Si è attivata una macchina davvero importante dei soccorsi, arrivati sul posto inizialmente con 5 mezzi dei vigili del fuoco, che hanno circoscritto fortunatamente il rogo, anche perché adiacente alla villetta ci sono altre abitazioni, quindi sono saliti sul tetto con l'ausilio di una motosega, hanno squarciato proprio lo stesso tetto per bloccare il rogho, perché c'era il rischio davvero molto elevato che potesse diffondersi anche nelle case vicine. A un certo punto è stato dichiarato poi il livello d'allarme elevato, e in supporto sono arrivate proprio altri mezzi dei vigili del fuoco, quindi 2 del distaccamento di San Vito al Tagliamento, 2 del distaccamento di Motta di Livenza, quindi per un totale di 9 mezzi dei vigili del fuoco. Sul posto anche i carabinieri della compagnia di Sacile per tutti i rilievi del caso, e lo spegnimento, la bonifica di tutte le aree è terminata intorno alle 11:30 di sera. Lo ricordiamo, il rogo è scoppiato, le prime chiamate al 112 sono arrivate alle 17:30. Parlando proprio con il figlio Sandro, ci ha raccontato che ovviamente la casa al momento è inagibile, i genitori si trovano nella sua abitazione, verranno ospitati finché non sarà possibile rientrare, però ci vorrà davvero molto tempo, perché sono stati usati tantissimi litri anche d'acqua per spegnere le fiamme, quindi gli interni sono davvero tutti devastati, con il tetto completamente squarciato, come potete vedere anche dalle immagini, perché è stata, come l'abbiamo detto, utilizzata più e più volte la motosega per cercare di circoscrivere le fiamme che sembravano non spegnersi mai. Quindi fortunatamente, però lo ribadiamo, in quel momento i proprietari non erano in casa, perché dal medico di base, quindi salvati davvero dal destino. Ci ha proprio raccontato il figlio che erano usciti da soli 20 minuti, quindi proprio degli attimi. Sicuramente se fossero rimasti in casa staremmo raccontando sicuramente un'altra storia. Per il momento da Brugnera è tutto, a te in studio. Grazie davvero a Federico, grazie anche a Michele Zanetto, e noi continuiamo a parlare di incendi, ma andiamo a Vigonza in provincia di Padova. 8 persone, tra cui 6 minori, costrette a lasciare la loro abitazione. I vigili del fuoco indagano sulle cause, ci racconta tutto la nostra Marta Zatta e Federico Cibotto. Un terribile incendio questa notte attorno alle 3:40 in via Regia. Ci troviamo nel comune di Vigonza. La casa alle nostre spalle appunto è stata avvolta dalle fiamme. Sul posto sono intervenuti prontamente i vigili del fuoco, che hanno operato all'incirca fino alle 7 di mattina. Io sono in compagnia di Marco, padre di questa famiglia con anche 6 figli. I suoi figli appunto sono stati portati anche al pronto soccorso, tra i quali anche uno purtroppo anche asmatico, insomma si è anche un po' preoccupato della situazione. Ma come siete stati svegliati? Cioè, come vi siete accorti? Allora, ci siamo accorti, io non mi sono accorto di niente, devo essere sincero, nel senso dormivo alle 3 della mattina. Mia moglie si è accorta, sentiva dei rumori dal tetto, ha preso paura giustamente, nel senso pensava fosse, non so, qualche ladro, qualcuno, eccetera. E quindi mi ha svegliato e io ho detto vabbè, vado a vedere, però non sono sceso, sono uscito dalla finestra del piano di sopra del bagno, ho girato la testa, ho visto le fiamme e ho detto porca miseria. E lì insomma panico, scendendo le scale chiamo i vigili del fuoco e do anche degli orari, perché sono stati veramente
primo tempestivissimi, se si può usare questo termine, veramente tempestivi e veramente fantastici, perché io ho chiamato alle 3:32 e alle 3:40 loro erano già qui. In penso 2 minuti, adesso tempo al tempo, insomma penso 2 minuti erano già sul tetto con la scala, cioè stavano già sparando l'acqua, cioè veramente sono stati di una precisione, di una velocità e gentilezza, devo essere anche sincero, è veramente formidabile. Loro si sono impegnati, hanno chiamato loro il 118, che anche questi sono arrivati velocissimi, precisi, e ci hanno appunto fatto una visita un poco a tutti, chiaramente in modo particolare Raffaele, che appunto essendo asmatico appunto l'abbiamo portato. Io poi sono andato con lui appunto in pronto soccorso pediatrico a Padova, e lì ha fatto la visita, insomma, e fortunatamente siamo già tornati, quindi insomma è andata benissimo. Ma le fiamme cosa hanno coinvolto della casa? Vediamo appunto la parte esterna. Sì, le fiamme hanno coinvolto fortunatamente solo la parte esterna. Sembra lì a partire dall'angolo dove è più corroso, diciamo, dalle fiamme, e poi tutto l'angolo, insomma c'è chiaramente un po' di rientranza, sul tetto c'è un buco, perché poi chiaramente hanno anche forato per spegnere, per domare, per spegnere l'incendio, e vabbè, poi ha coinvolto un po' di cose che si trovava intorno, chiaramente la tenda. E non si capisce da cosa sia nato questo incendio? Non lo so proprio, sicuramente lo guarderanno, vedranno cosa sarà successo, sinceramente non ne ho la più pallida idea. Insomma, diciamo una situazione non facile, anche con 6 figli, una situazione non facile da gestire. Da quanti anni vivete in questa casa? No, noi è quasi 3 anni che viviamo in questa casa, per cui per noi è casa nuova, diciamo, e abbiamo sistemata, quindi insomma anche questo è un po' complicato da digerire intanto, poi vabbè, vediamo. E i ragazzi sono voluti andare a scuola, e quindi li abbiamo portati anche a scuola stamattina, tranne appunto Raffaele, che vabbè, è sul divano, povero, perché lui se l'è fatta tutta sveglio in pronto soccorso, però gli altri insomma sono a scuola e vediamo. E noi continuiamo con la cronaca e rimaniamo nel Padovano, andiamo a Grantorto, dove c'è stato un furto di rame da 5 cappelle del cimitero. Per noi sul posto ci sono la nostra Vanessa Banzato insieme ad Andrea Benetti. Vanessa, buongiorno. Buongiorno a te Daniela, a tutte le persone che ci stanno seguendo da casa. Sì, ci troviamo proprio all'interno del cimitero di Grantorto. Le notti scorse i ladri hanno portato via tutto il rame che si trovava, le grondaie e quant'altro che si trovava su 5 cappelle. Hanno tra l'altro tentato di rubare anche in una sesta cappella, che però sono stati probabilmente disturbati e sono scappati. Con me il sindaco di Grantorto Fiorenzo Cappellari e l'assessore all'ambiente il cavaliere Antonio Miazzo. Cavaliere, ci vuole raccontare cosa è successo? No, automaticamente questa signora domenica sera mi ha chiamato verso le 18, preoccupata per questo furto che le è stato assegnato da un'altra persona, che è stato fatto un furto, è stato tolto tutto il rame dei 5 cappellini, su cui anche la sua proprietà. Antonio, vedo dal momento che tu sei in comune preoccupata, questa signora poverina. Io cosa ho fatto? Come atto dovuto ho chiamato subito il sindaco, avvisato di questo furto. Ieri ci siamo prodigati immediatamente con le forze dell'ordine. Ieri mattina ero qui presente con le forze dell'ordine, su cui abbiamo rilevato tutti questi danni. Queste cappelline hanno una concessione di 99 anni. Dopo 99 anni io non ce la farò più, però ci sarà quelli che automaticamente entreranno dopo di me, che dovranno rinnovare la concessione. Con noi altri qua automaticamente siamo amareggiati, è sempre un luogo sacro del comune di Grantorto. Qui dentro abbiamo i nostri cari, su quella che avevano appena iniziato di togliere l'hanno lasciata stare, su cui ho dentro è la di sua me, quella cappella, vero? Avevano provato a colpire anche la sua cappella. Quella mia, e poi forse sono stati
intercettati, sono scappati, l'hanno lasciata intatta, mi è andata anche bene, dico questo, ma mi dispiace anche per gli altri perché sono cittadini di Grantorto e lì dentro hanno i loro cari. Credo che sia una cosa da rispettare, questo amareggia soprattutto noi altri amministratori di questo fatto, perché so benissimo, se mi avesse toccato anche a me, che dentro lì quello che mi aveva, mia povera moglie, su cui la cristianità mi aveva dato questa costola che era la mia vita, che mi ha dato un figlio, dentro lì c'è mio fratello, c'è mia cognata che è deceduta anche con 2 bambini piccoli. Se mi avesse avuto questo, vi dico sinceramente, sono molto amareggiato anche per gli altri, perché conosco benissimo le situazioni anche delle altre famiglie e qui dentro, dal momento che hanno i loro cari, credo che sia una scossa, sia un qualcosa che va togliere, a colpire molto il cuore. Certo, un danno che si aggira sui 15.000 euro, un danno importante per appunto le persone che sono trovate colpite da questo furto, da questo colpo. Sindaco, si diceva un danno materiale importante, oltre al danno morale per la comunità. Allora, il danno materiale si sa, in qualche maniera si mette a posto, il danno morale non si mette mai a posto. Ci dispiace moltissimo, penso sia la prima volta che succede a Grantorto e questi sono i tempi purtroppo di questa delinquenza che non ha rispetto di nulla e per noi la violazione di questo luogo sacro dove ci sono tutte le nostre famiglie, la nostra comunità è una ferita che ci dispiace moltissimo. Però insomma siamo fiduciosi nelle forze dell'ordine che stanno facendo le indagini. Abbiamo qualche telecamera, magari con le telecamere del paese, vediamo se riusciamo a risalire a questi delinquenti. Purtroppo così è la situazione, ci dispiace moltissimo perché è una ferita non solo dell'amministrazione ma di tutta la nostra comunità. Una ferita, insomma, abbiamo sentito che ha colpito davvero l'intera comunità di Grantorto. Adesso i carabinieri, senz'altro, grazie all'ausilio delle immagini, delle telecamere, c'è una telecamera all'ingresso del cimitero e poi tutte le telecamere che ci sono presenti in zona sulle strade riusciranno a risalire agli autori del colpo. Per il momento da Grantorto, Daniela, è tutto, ti ricedo la linea. Grazie davvero a Vanessa Banzato, noi ci fermiamo qualche istante di pubblicità, poi torniamo nuovamente in diretta con altri servizi ed altri collegamenti. Siamo tornati nuovamente in studio con la nostra prima edizione, noi continuiamo con la cronaca e ci spostiamo a Padova. Dopo la rissa Bottigliati in Piazza dei Signori scattano le misure della questura nei confronti dei violenti. Non si sono fatti attendere i provvedimenti contro i 3 violenti protagonisti della rissa di sabato sera in Piazza dei Signori a Padova. Il questore Marco Dorisio ha disposto la misura del DASPO urbano di 3 anni e l'avviso orale per il 17enne e il 27enne egiziani. Per il terzo coinvolto, un 21enne italiano, invece il foglio di via obbligatorio per 4 anni dal comune di Padova e il DASPO urbano di 3 anni dalle piazze del centro storico. Tutti e 3 sono già noti per precedenti per spaccio e porto abusivo d'armi. La lite era esplosa intorno alle 23 in Piazza dei Signori, un banale litigio che era degenerato in violenza con calci e pugni e lanci di bottiglie per colpa del forte stato di alterazione alcolica dei 3 ragazzi. La polizia è intervenuta dopo la segnalazione di altri giovani presenti in Piazza dei Signori, a quell'ora molto affollata per la movida del fine settimana. Gli agenti, dopo aver raccolto le testimonianze, hanno continuato i controlli nel centro storico della città, individuando in Piazza delle Erbe uno dei giovani coinvolti. Gli altri 2 invece sono stati bloccati poco lontano. I 3 ragazzi sono stati portati in questura ed identificati e poi denunciati per rissa e lancio pericoloso di cose. Vista la violenza della lite, il questore Marco Dorisio ha attivato l'ufficio immigrazione per verificare la posizione del 27enne egiziano sul territorio nazionale. Ed ora ci spostiamo invece a Belluno, taglio degli alberi di Via Feltre, confronto a porte chiuse tra sindaco e Italia Nostra, toni accesi e posizioni che rimangono distanti e inconciliabili. Sindaco, lunedì la richiesta di incontro da parte di Italia Nostra, ieri il taglio degli alberi, oggi in questa sala vi siete visti, cosa vi siete detti? Allora, l'incontro con chi chiede di incontrare il sindaco credo sia assolutamente per rispetto da avere.
Io ho l'agenda, ce l'avevo oggi, quindi mercoledì, disponibile, e quindi questa mattina ci siamo incontrati perché è giusto che esporre e anche sentire idee diverse da quello che continuamente tutti i giorni sento. Quindi Italia Nostra ha chiesto questo incontro e devo dire una cosa, un po' di rammarico, che questo incontro pensavo fosse o vertesse in una situazione più costruttiva. Invece ecco, quando sento che alcuni di loro dicono che io dovrei fidarmi meno dei miei uffici tecnici e che lo studio che ha fatto il progetto forse non era adatto, ecco, io davanti a affermazioni del genere credo che non ci sia il rispetto dovuto per chi veramente istituzionalmente fa il proprio ruolo e mette a frutto le proprie competenze per questa città. Poi possiamo avere idee assolutamente diverse, ma sul tavolo si va attorno con il massimo rispetto. Ci hanno detto che il secondo battimento sarà a settembre. È certo che ci sia o ci sono margini di trattativa di revisione? Il progetto di Via Feltre, se non è ancora chiaro, verte sulla sicurezza dei pedoni, dei ciclisti e delle automobili e anche dei parcheggi per le attività economiche. Quindi tutto questo progetto è stato realizzato e creato all'interno di uno spazio ben definito che è la careggiata di questa strada. Non è una strada nuova che possiamo mettere le misure che vogliamo. È stato trovato, dopo analisi, compromessi, confronti, il compromesso migliore perché tutti possono avere i propri spazi, anche tenendo presente le tante attività economiche che sono in quella via. Ma soprattutto l'esigenza è mettere in sicurezza i pedoni, perché io in 4 anni ho avuto tante lettere e telefonate da pedoni che hanno avuto problemi di passare sui marciapiedi, sono caduti, hanno avuto anche problemi fisici e quindi credo che questo è dovuto dagli alberi che con le loro radici hanno alzato l'asfalto e creato, ecco, questi dossi. Io credo che questo è stata la prima cosa che il Comune ha valutato. Poi il progetto, tutto è possibile fare diversamente, ma una decisione di questo progetto è stato preso tra l'amministrazione in primis insieme al privato che ha sostenuto questo progetto e abbiamo cercato insieme a questo compromesso che sia il migliore possibile e spendibile. Abbiamo incontrato e fatto partecipare il capo frazione, abbiamo incontrato le attività economiche, abbiamo fatto le dovute commissioni, il consiglio comunale, quindi io credo che questo progetto vada portato avanti assolutamente nel rispetto anche di chi ha sostenuto quest'opera, perché altrimenti non sarebbe stato possibile. È minimo 15 anni che si parla di rifare Via Feltre, oggi siamo nella condizione di rifare e io credo che i cittadini o le associazioni che operano nel loro mandato devono vedere anche una prospettiva di insieme, non solo il loro pezzo. Quello degli alberi è una visione miope solo del loro pezzo. Certo che saranno tutelati perché saranno ripiantumati gli alberi e Via Feltre col verde che si può camminare all'ombra ci sarà ancora. Quindi ecco, io credo che ogni opinione è accoglibile, ma io credo che alla fine bisogna fare sintesi, prendere delle decisioni e dobbiamo tutti essere in una condizione di ringraziare ma sentitamente questo nostro concittadino di quello che ha voluto fare, che ha fatto, e mi dispiace solo che da questa diatriba oggi abbia dichiarato che non farà più nulla per la nostra città, porterà quello che vorrà fare fuori da questa città. Credo che questo sia un dispiacere enorme per ogni cittadino di Belluno perché tante cose si potevano ancora fare, ma purtroppo questa è la situazione. Italia Nostra ha ventilato la possibilità di denunce penali, la preoccupano? Ma io credo che ogni azione va valutata nel loro aspetto. Io credo che qui siamo nel rispetto e tutela di tutti i crismi possibili, quindi ognuno farà le proprie azioni in quello che crede. Noi continuiamo a parlare di piante, di alberi, ma lo facciamo a Treviso, dove nel pomeriggio di ieri è caduto un altro albero, stavolta in pieno centro, in via Roggia, solo qualche danno ad una grondaia, ma l'allarme dopo la tragedia di via Botteniga e tra Comune e Genio Civile. Giovedì è previsto proprio un vertice per fare il punto della situazione. Visto quello che è avvenuto negli ultimi tempi abbiamo convocato Genio Civile per un incontro
perché ci diano un monitoraggio completo di quello che sono le alberature in gestione a loro, perché noi dobbiamo essere sicuri che tutto sia seguito nella corretta direzione, come facciamo noi per gli alberi di proprietà del Comune di Treviso. Vorrei sottolineare che sono circa 28.000 che vengono monitorati uno per uno. Purtroppo i fatti questi giorni ci fanno capire quanto è importante la manutenzione del verde verticale, e questo vale certamente per il Comune di Treviso, per qualsiasi ente pubblico e anche per i cittadini privati. Questa volta la tragedia è solo sfiorata. Verso l'ora di pranzo cade un altro albero in pieno centro, in via Roggia, causando solo qualche danno alla grondaia della banca di via Canova. L'albero, di dimensioni massicce, sarebbe collassato sul terreno e caduto fortunatamente all'interno del cortile privato. Ma il punto sullo stato di argini e alberature è ormai drammaticamente urgente, dopo quanto accaduto a Pietromonici meno di una settimana fa. Una vita spezzata proprio dal crollo di un'alberatura pericolante. Noi col Genio abbiamo chiaramente molti progetti, perché loro sono responsabili di molte delle parti fluviali all'interno della nostra città, e facciamo moltissime segnalazioni riguardante il verde. Ma visto gli ultimi avvenimenti è giusto fare un punto di quella situazione, come stanno verificando le condizioni non solo delle alberature ma anche delle sponde, perché spesso le cadute possono essere conseguenti a una manutenzione, diciamo, delle sponde, e quindi per capire qual è lo stato dell'arte all'interno del Comune di Treviso. In questo caso poi la manutenzione dell'albero potrebbe essere del privato, quindi della banca che dispone di quella porzione di proprietà, ma l'argine sarebbe ancora del Genio civile. Il Genio poteva intervenire o il Comune poteva intervenire? Beh, se è un albero privato no, chiaramente il privato ne è responsabile totalmente. Però è chiaro che non dobbiamo aspettare, chiunque non deve aspettare che avvenga la caduta dell'albero, che fortunatamente in questo caso è caduto al di fuori dell'alveo, ma se fosse caduto all'interno dell'albero avrebbe sicuramente invaso la strada, avrebbe potuto far male a qualcuno, e quindi questo non deve avvenire. Quindi ognuno è responsabile di ciò che è in casa propria, e particolarmente degli alberi. Sull'albero non c'era stata nessuna segnalazione di malattia o pericolo, è letteralmente un fulmine a ciel sereno, spiega l'amministratore del condominio adiacente, ma ora a stabilire di chi è quella porzione di territorio, se del palazzo o la banca stessa, sarà il catasto a dirlo. Potrebbe essere della banca? Potrebbe essere della banca, come di pertinenza del condominio, bisogna vedere il subalterno del catasto dell'area confinante con il fabbricato. Ed ora siamo alla cronaca giudiziaria. La piccola Lea morì travolta da un'auto mentre era sul marciapiede con il padre ad un anno dalla tragedia di Creazzo. La procura chiede 6 anni di carcere per l'uomo alla guida. 6 anni di reclusione per omicidio stradale aggravato dalle condizioni dell'imputato è la richiesta avanzata dal pubblico ministero nei confronti di Fabio Zattera, 56 anni, accusato di aver investito e ucciso la piccola Lea Stevanovic il 16 febbraio dello scorso anno a Creazzo. Quel pomeriggio l'uomo aveva perso il controllo dell'auto, uscendo dalla carreggiata, invadendo il marciapiede e travolgendo la bambina che si trovava accanto al padre. Un impatto devastante che non le ha lasciato scampo. Ferito anche il genitore, testimone diretto della tragedia. Lea fu trasportata d'urgenza all'ospedale San Bortolo di Vicenza, ma i tentativi dei medici di salvarle la vita si rivelarono inutili, una morte che ha scosso profondamente l'intera comunità. Nel corso dell'udienza preliminare il PM Gianni Pipeschi ha sottolineato la gravità della condotta di guida, parlando di una perdita di controllo incompatibile con le condizioni della strada. La difesa invece punta sul rito abbreviato che in caso di condanna porterà a una riduzione della pena di 1/3. I genitori della piccola Lea erano presenti in aula. Un dolore composto ma ancora profondissimo per una ferita che resta aperta. La decisione del giudice è attesa lunedì prossimo, una sentenza che dovrà fare i conti non solo con le responsabilità ma anche con il peso di una tragedia che ha spezzato una vita troppo presto. Ed ora parliamo dell'omicidio di Lorenzo Cristea. L'udienza in Camera di Consiglio con 4 ragazzi rinviati a giudizio, in 3 hanno patteggiato 9 mesi di pena sospesa. Aula presidiata dalle forze dell'ordine dopo le tensioni dell'ultima volta, quando gli animi si erano accesi all'arrivo dei 2 imputati accusati di concorso morale in omicidio e tentato omicidio, Bad Rouaji agli arresti domiciliari e Tabennani in carcere. In aula erano presenti anche ragazzi accusati di rissa aggravata.
C'è stato un patteggiamento per 3 dei ragazzi, diciamo, dell'altra parte, che hanno patteggiato 9 mesi per rissa. 2 sempre dell'altra parte sono stati rinviati a giudizio, come Rouaji e Bennani, imputati del reato di omicidio e tentato omicidio. Il processo inizierà l'11 giugno. L'avvocato Crea, difensore di Badr Rouaji, chiederà per il suo assistito l'assoluzione. Io chiederò la soluzione come l'ho chiesta oggi, ho chiesto il non luogo a procedere, come avevo chiesto l'annullamento dell'ordinanza di custodia cautelare al Tribunale del riesame. Chiaramente nell'ambito del processo ci sarà un approfondimento di tutti gli elementi che sono stati acquisiti nel corso delle indagini, in particolar modo quelli che sono elementi centrali, che sono i video che sono stati acquisiti. Durante il processo Badr Rouaji racconterà, ci spiega il legale, la sua verità, quella che aveva già in parte detto davanti al Tribunale del riesame il 31 maggio, 27 giorni dopo l'omicidio. E lui aveva subito dichiarato di non essere mai stato in possesso non solo dell'arma, che i fotogrammi che sono circolati sulla stampa attraverso la procura hanno voluto indicare in lui come colui che ha tirato il colpo mortale a Cristea, ma ha detto di non aver mai avuto un coltello. Gli esiti dell'indagine, sia quella indagine in senso stretto sia quella tecnica, hanno dimostrato che non c'era un secondo coltello. Un omicidio che si era consumato il 4 maggio 2025, poco distante la discoteca La Baita al Lago. I ragazzi avevano già iniziato un litigio all'interno del locale, per questo era stato chiesto loro di uscire. Poi all'esterno della discoteca, quando i 2 giovani di origine marocchina stavano andando via, si sono scontrati con il gruppo degli altri ragazzi. Una rissa finita nel sangue, a morire Lorenzo Cristea, il 20enne di Trebaseleghe, colpito a morte con un coltello. Altri ragazzi erano rimasti feriti, uno in maniera grave. Cade la Robinia. Dopo più di 10 anni la Corte d'Appello di Venezia ha assolto Mario Modolo, ex dirigente del sociale della regione, perché il fatto non sussista, ecco le sue parole dopo la sentenza. Cade la Robinia. La Corte d'Appello di Venezia ribalta la sentenza di primo grado del Tribunale di Treviso e assolve Mario Modolo e Giancarlo Baldassin perché il fatto non sussiste. La vicenda riguardava il progetto di realizzazione di una fattoria sociale per disabili in una sede ceduta, secondo l'accusa, a un prezzo superiore a quello di mercato. Modolo, all'epoca dei fatti, era dirigente dei servizi sociali della regione e la sua vita è stata travolta e sconvolta da questo procedimento durato oltre un decennio. Si è chiuso un capitolo doloroso della mia vita durato ben 11 anni. Un capitolo lunghissimo, pensate, 11 anni, all'epoca avevo 40 anni, adesso ne ho 52 quasi, quindi sono 12 anni anche della vita di una persona, di un uomo a quell'età, un'età importante anche lavorativa, professionale. Ma ciò che mi rimane di tutta questa vicenda è il dolore di quanto ho ricevuto, insomma, in tutti questi anni, che sono stato additato anche come ladro, truffatore. Com'è cambiata la vita di Mario Modolo in tutti questi anni? Questa è una domanda difficilissima, perché è cambiata professionalmente, ha cambiato i rapporti amicali, anche perché ho perso tantissime persone in questo percorso di 11 anni. Tanti mi hanno un po' lasciato, tra virgolette, nel senso che pensavo fossero amici, in realtà magari non lo sono stati. Ha cambiato anche professionalmente, perché ho dovuto ricostruirmi una vita lavorativa che adesso ne sono grato. La durata del procedimento riporta l'attenzione sui tempi della giustizia italiana, che sono spesso molto diversi da quelli delle persone coinvolte. Quando si accusa un ufficiale pubblico, un dirigente regionale di corruzione, credo che sia la pena peggiore che possa avere un dirigente pubblico. E ciò che mi ha fatto stare male, le dico la sincera verità, è il fatto che l'accusa abbia continuato ad insistere su cose infondate e abbia creato, io lo chiamo un castello, sul niente, perché poi è stato dimostrato dopo 11 anni che il fatto non sussisteva. E quindi sono stati persi 11 anni con impiego di denaro pubblico dei cittadini per costruire una cosa che non c'era. Per Modolo e Baldassin si chiude qui, ma qualcuno non ha potuto vedere la fine di questa vicenda. Si tratta di Remo Sernagiotto, assessore al sociale della regione coinvolto nel procedimento e mancato nel 2020. Mi dispiace, perché oggi io posso godere di questa soddisfazione di una sentenza che ci dà una dignità
assoluta. Remo Sannagiotto purtroppo non può godere di questo e mi dispiace. Il polo nautico di San Giuliano, siamo a Venezia, ha preso nuovamente di mira dai vandali, svuotata totalmente la sala istituzionale, la rabbia dei vertici dell'associazione. Era piena di sedie, di mobili, di quadri, di una miriade di trofei, coppe di tutti i tipi. Era la nostra sala di rappresentanza dove facciamo gli eventi. Ora non è rimasto più nulla. Il polo nautico di San Giuliano di Mestre è stato preso di mira dai vandali per la seconda volta in meno di una settimana, ma in questo caso il colpo è stato ben più pesante. Un colpo, evidenzia il vicepresidente, soprattutto nei confronti dei tanti ragazzi che ogni giorno si allenano e mettono il cuore in ciò che fanno. Un colpo al simbolo. Sradicate le finestre, un televisore, coppe, trofei, i tamburi delle squadre di Dragon Boat femminile, staccati i tubi dei lavandini dei bagni provocando un allagamento. Le piastrelle distrutte probabilmente dal peso dei mobili gettati in acqua insieme al resto. Nulla è stato rubato. Abbiamo cominciato subito, io per primo, con un barchino a cercare di recuperare quello che c'era in acqua, sia per recuperarlo sia perché anche rappresentano un pericolo per la navigazione. E siamo ancora tuttora dietro, il pontile adesso è pieno di roba recuperata, adesso sono arrivati anche i pompieri appunto perché è anche pericoloso quello che c'è sotto d'acqua. Poi dovremo aspettare la bassa marea per vedere di recuperare anche le nostre coppe, i nostri trofei, perché li vogliamo indietro. Sembra ormai chiaro che non si tratti di atti vandalici fini a se stessi, nonostante il polo sia sorvegliato da una ditta di vigilanza, ma in questo caso hanno agito quando i controlli erano già stati eseguiti. È un atto chiaramente intimidatorio, noi qui ci siamo, noi qui restiamo e noi qui continuiamo a controllare che la gente si muova in maniera corretta e rispettosa di noi e soprattutto della laguna. Probabilmente per le continue denunce e segnalazioni contro i barchini che sfrecciano in laguna. Hanno tolto via una bella parte della storia della società, perché qua dentro c'erano coppe, successi e immagini del percorso della società. Quindi è una cosa grave. È chiaro che il polo nautico nella sua generalità è di una fragilità incredibile. Quindi l'unico appello che posso fare è chiedere l'ausilio di tutte le forze pubbliche per un controllo più stretto di questo territorio. Dateci una mano, dobbiamo ricomprare un sacco di cose che sono scomparse. Non possiamo purtroppo ricomprare i trofei, però il televisore, l'impianto audio, le sedie, i tavoli, tutte cose che sono scomparse e che dovremmo ricomprare perché questa sala dovrà tornare in funzione. La stima dei danni è da quantificare. Sul posto sono tornati i carabinieri che stanno indagando per trovare i responsabili. Ed è arrivata proprio una nota questa mattina del polo nautico di Punta San Giuliano che invita tutti i soci sportivi, cittadini e chiunque senta questo luogo come proprio questa sera alle 18 ad unirsi davanti alla palazzina Bertan in un momento di presenza, dignità e ferma disapprovazione. Non è solo una risposta, dicono, a ciò che è accaduto, ma un segnale chiaro: la nostra comunità non si piega, non si divide e non si lascia intimidire. Saremo lì, dice con orgoglio, per ribadire che ciò che ci unisce è più forte di qualsiasi atto vile, e in questa occasione ci spiegano, lanceremo anche una raccolta fondi per contribuire alla rinascita della sala Berton. E noi invece torniamo al Vinitaly. Ieri c'è stata la Premier Meloni, dopo la ferma di difesa di Papa Leone XIV, la Presidente del Consiglio al Vinitaly attaccata dal Presidente americano Trump. Vediamo.
Meloni non vuole aiutarci nella guerra, sono scioccato da lei, è molto diversa da come pensavo. Intervistato dal Corriere della Sera, il presidente americano Donald Trump prende per la prima volta posizione contro la premier italiana Giorgia Meloni. Nel giorno in cui la Presidente del Consiglio presenzia al Vinitaly di Verona, così come il suo vice Matteo Salvini, Trump riprende il commento di Meloni al suo attacco al pontefice. Inaccettabile è lei, contrattacca, non le mie parole, perché non le importa se l'Iran ha un'arma nucleare e farebbe saltare in aria l'Italia in 2 minuti se ne avesse la possibilità. Frasi come macigni, con Meloni che resta ferma nelle sue posizioni. America alleato strategico e prioritario, ma bisogna avere il coraggio di dire quando non si è d'accordo. Quello che ho detto è quello che penso, che le dichiarazioni in particolare sul pontefice fossero inaccettabili. Esprimo la mia solidarietà a Papa Leone. Le dico di più, francamente io non mi sentirei a mio agio in una società nella quale i leader religiosi fanno quello che dicono i leader politici. Diciamo non in questa parte del mondo, ecco, per cui non sono stata d'accordo e ve l'ho detto. Ma da Verona la Premier annuncia un altro passaggio che la allontana da Trump e dal suo principale partner bellico. Voi non me lo avete chiesto, ma il governo ad esempio ha, in considerazione della situazione attuale che stiamo vivendo, ha deciso di sospendere il rinnovo automatico dell'accordo di difesa con Israele. L'avvallo di Salvini è telegrafico. Se il governo ha deciso così vuol dire che ha fatto bene a decidere così. Accordo di difesa con Israele, quindi da ridiscutere. In Medio Oriente si sta andando oltre e Meloni non ci sta. Sul caro energia sono preoccupata, sull'andamento dell'economia in generale sono preoccupata, molto preoccupata se non si riesce a riprendere e mandare avanti il round dei negoziati, se non si riesce a riaprire lo stretto di Hormuz. Dall'inizio della crisi noi siamo stati tempestivi nel dare le risposte e continueremo a essere tempestivi nel dare le risposte. Per fare questo c'è bisogno certamente di un impegno del governo italiano, c'è bisogno dell'Europa. C'è qualcuno che sta creando le guerre, poi i problemi e i conti li pagano i nostri cittadini, quindi stiamo studiando la possibilità di bloccare il costo di gasolio, luce e gas a prima dello scoppio della guerra in Iran e quindi ai prezzi e alle tariffe di febbraio per tutto il 2026. Bruxelles incalza Meloni, deve avere il coraggio di prendere decisioni drastiche, a cominciare dalla sospensione del patto di stabilità. Penso che farebbe un enorme errore di valutazione se considerasse di muoversi troppo tardi. Quindi noi stiamo ponendo una serie di questioni in Europa, il tema di anche di prendere in considerazione una sospensione del patto di stabilità, non intesa come misura che può essere fatta verso il singolo Stato membro, ma come misura generalizzata. La Premier, che al Vinitaly riceve dal presidente Alberto Stefani un leone di San Marco in vetro di Murano e foglia d'oro, confida di proseguire i rapporti di collaborazione con il nuovo governo ungherese ed è invece cauta sull'invito della DD Eni Descalzi di sospendere il bando del gas russo che scatterà il 1° gennaio 2027. La pressione economica che noi abbiamo esercitato sulla Russia in questi anni è alla fine l'arma più efficace che abbiamo per costruire pace, per cui dobbiamo fare molto attenzione a come ci muoviamo da questo punto di vista, però insomma è presto per parlare di questa dinamica che avviene da qualche tempo. Infrastrutture dal Vinitaly, 2 novità importanti per il Veneto annunciate direttamente dal vice premier Salvini, ad iniziare da Brescia-Padova. E a proposito di autonomia e di infrastrutture, ho fatto la riunione oggi col governatore. La Brescia-Padova farà parte della grande famiglia delle autostrade venete, quindi i soldi pagati dai veneti rimarranno tutti in Veneto per sistemare le strade del Veneto, senza profitti da parte di soggetti privati. L'annuncio del vice premier e ministro delle infrastrutture Salvini al Vinitaly ufficializza quello che era nell'aria da mesi, la concessione in house della Brescia-Padova. Questo è un grande risultato su cui adesso adotteremo tutti gli atti necessari per arrivare alla fine dell'anno e poter avere la concessione in house della Brescia-Padova. Credo che i veneti lo capiscono subito cosa significa. Significa che ogni volta che una strada viene pagata, un pezzo di autostrada viene pagata qui nel nostro territorio, quei soldi saranno reinvestiti nel nostro territorio. Una holding autostradale ci apre ad un futuro molto positivo da un punto di vista anche finanziario per la nostra regione e su questo dobbiamo fare un grande lavoro.
lavoro. Al progetto della holding autostradale del Nord-Est si affianca quello della Valdastico Nord. Qualche mese fa l'incontro tra i due governatori coinvolti, Stefani da un lato e il collega del Trentino Alto Adige Fugatti dall'altro. Sul dossier c'è l'intesa, aveva detto il presidente del Veneto, è un progetto fondamentale soprattutto per il settore industriale del nostro territorio. Permette un accesso alle altre infrastrutture europee molto più agevole, può far fare a tutto il Nord un passo in avanti fondamentale. Questo si inserisce nella strategia poi nel piano economico finanziario della concessionaria. È ovvio che il primo passo sarà la holding delle autostrade, che significherebbe portare in Veneto più di 400 milioni di euro all'anno in più da spendere in investimenti, in infrastrutture, in manutenzione delle strade, nuove infrastrutture. È un risultato importantissimo che grazie alla collaborazione tra la Regione del Veneto e il Governo riusciamo a portare a casa. Dopo anni di discussione, un accordo dei territori è un passaggio fondamentale, ha evidenziato Salvini. Ho parlato con Stefani, con Fugatti, sono d'accordo e li ho invitati al Ministero per entrare nel merito tecnico del progetto. Ed ora ci fermiamo, c'è la pubblicità. Siamo tornati nuovamente in studio, vi presento subito l'ospite che si è collegato con noi, che è il dottor Patrizio Sardo, dirigente della medicina dello sport dell'ULSS 2 Marca Trevigiana. Intanto buongiorno e grazie per essere con noi. Buongiorno e grazie a voi per l'invito. Allora partiamo intanto da un fatto importante. Il centro di Treviso è un centro importante per quanto riguarda la medicina dello sport, dottor Sarto. Sì, insomma, da 4 anni il nostro centro è stato riconosciuto come centro di riferimento regionale per lo sport nei giovani con cardiopatia. Sta diventando sempre di più un osservatorio unico nel suo genere. Proprio ieri ero a Reggio Emilia a portare la nostra esperienza, ci avevano invitato ad un convegno che veniva svolto in organizzazione tra la Federazione Medico Sportiva nell'Emilia Romagna e la Società Italiana di Cardiologia dello Sport. Ci hanno chiesto appunto di portare la nostra esperienza, che dura ormai da più di 4 anni, ma che in questi ultimi 4 anni abbiamo concentrato nella raccolta dei nostri dati. E come dicevo è diventato un osservatorio unico nel suo genere. A Treviso cerchiamo di dare risposta a tutte le richieste che arrivano dalla nostra azienda, ma anche e sempre di più da ragazzi, ragazze ai quali è stata fatta una diagnosi molto molto pesante, che è una malattia cardiaca che possono esporli a un rischio di morte improvvisa e di arresto cardiaco, e cerchiamo di dare risposte su quale tipo di attività fisico-sportiva. Negli ultimi 4 anni abbiamo visto circa 700 persone, 700 ragazzi con un quesito per cui si rivolgono a noi, e sono 235, come si vede dalla slide, i soggetti che seguiamo periodicamente con patologie potenzialmente a rischio d'arresto. Ormai la nostra struttura è una struttura che si sta caratterizzando sempre di più per essere una struttura che dà risposte a soggetti con cardiomiopatia, cioè con malattia del tessuto cardiaco. Adesso stanno vedendo le immagini, i dati che abbiamo appena concluso di analizzare su 43 soggetti. La cosa molto importante è che abbiamo visto che il nostro protocollo di studio ci può rassicurare sul fatto che queste persone non vanno incontro ad una malattia, a un peggioramento della loro malattia. Questa è una cosa importante. Ecco, su questa immagine, se posso soffermarmi un attimo, sì. Quello che vedete in sovraimpressione è Giulia Paul, è la campionessa italiana di Skyrunner. Ecco, se la possiamo rivedere, magari se il regista ce la rifà vedere. Perfetto. Sì, perché è una cosa molto importante. Allora, Giulia Paul, che era qui poco fa, è la campionessa italiana di Skyrunner, come dicevo, una delle atlete più forti nel panorama internazionale di corsa in montagna, che purtroppo ha dovuto sospendere la sua disciplina sportiva agonistica. Ed è quello che succede molto spesso a questi giovani ragazzi, giovani ragazze a quali viene fatta una diagnosi pesante grazie allo screening medico sportivo. Bene, Giulia Paul ha dovuto interrompere la sua carriera sportiva perché la malattia cardiaca è una malattia molto, molto esposta, molto grave. È stato necessario, eccola qui nelle sue imprese sportive, è stato necessario impiantare un defibrillatore sottocutaneo, ma la cosa importante, dopo le prime, devo dire che Giulia Paul è laureata in scienze motorie e laureata in psicologia, quindi è veramente
il nostro testimonial più importante, diciamo così, oltre a tutti i nostri ragazzi, ma è quella che sta mettendo a disposizione la sua esperienza. Nelle slide successive si può vedere come lei possa essere tornata comunque a vivere la montagna. Questa è un po' la storia della sua malattia. Nell'immagine a destra dello schermo si viene delineato il suo defibrillatore. Ecco, un attimo solo, su questa immagine è possibile vedere, vabbè, insomma, è scorsa via. Sì, se la regia ci rimette l'immagine, magari la teniamo ferma un attimo, quella della montagna. Con il rifugio che lei ama tanto andare a raggiungere. La cosa importante è che questi ragazzi, ai quali viene fatta una diagnosi così pesante, poi dovrebbero riuscire a tornare a fare, quando è possibile, la disciplina sportiva che amano, ma utilizzando però sistemi che li mettano in sicurezza. Nell'immagine che c'era prima, insomma, lei ama fare questa escursione nelle sue montagne bellunesi. L'anno scorso è salita in 1 ora e 48 minuti primi, mantenendo il suo battito cardiaco sempre a livello costante, 112 battiti medi, quindi molto contenuti e in sicurezza per lei. Dopo 6-7 mesi di allenamento con le modalità che noi abbiamo consigliato a Giulia, è riuscita a raggiungere il suo amato rifugio in 1 ora e 35 minuti circa, con una frequenza cardiaca media di 109 battiti. Ecco, vede, questo è il grande lavoro che fa questa struttura, il centro regionale, tutto il team che ci lavora, che è fatto da tantissimi infermieri, assistenti sanitarie, medici, segreteria amministrativa, assistenti operatrici sanitarie, tutti lavorano per cercare di dare risposta a questi ragazzi e potergli permettere nelle prossime slide vi farò vedere meglio quello che volevo raccontarvi, avanti pure, tornare a fare un'attività fisico-sportiva in sicurezza. Questo è il punto cruciale, l'attività fisica e sportiva in sicurezza. Quando invece, ecco qui Giulia Paul, potete andare avanti ancora un po'. La prossima, mi fermerei un attimo sulla prossima, se è possibile. Quindi ci fermiamo a questa. Ecco, ci fermiamo qui, vedete, questa è la sua, in rosso è la frequenza cardiaca media di Giulia mentre sta salendo, vedete la linea, eccola qua, la linea che sta salendo al suo amato rifugio. Il tempo di ascesa qualche mese fa era di 1 ora e 48 minuti. Dopo l'allenamento è salita a 1 ora e 34 circa minuti e vedete che la sua frequenza cardiaca si è ridotta. Quindi questa è la cosa più bella che si può ottenere per ragazzi e ragazze come questi. Stiamo cercando di accompagnarli per tornare a fare la loro attività fisico-sportiva ma in sicurezza, e questo è il messaggio più forte. Questo è grazie al lavoro enorme di tutto il team che lavora qui a Treviso, che cerca con tantissime difficoltà quotidiane dare risposta a questi giovani ragazze e ragazzi. Dottor Sarto, l'altra cosa importante invece, mi scuso, quando invece i ragazzi o le ragazze affetti da una malattia grave non seguono le nostre indicazioni, quindi magari un calciatore torna a giocare a calcio, un amante del padel torna a giocare a padel senza avere un controllo della sua frequenza cardiaca, quindi dello sforzo fisico, o quando si va in bicicletta ad alta intensità, lì c'è il pericolo. Noi abbiamo avuto nella nostra popolazione 3 eventi di 2 arresti cardiaci dovuti proprio alla alta intensità della disciplina sportiva contro quello che avevamo consigliato noi. Quindi il messaggio deve essere: se hai una malattia cardiaca grave e hai delle indicazioni del medico, devi seguire quelle indicazioni, perché quelle sono indicazioni di sicurezza. Se fai di testa tua, torni a fare quello che amavi, allora si può verificare un rischio molto pericoloso. Ecco, la cosa importante, dottor Sarto, è che seguendo le vostre indicazioni si può tornare a fare quello che si amava, ma in sicurezza. Sì, ecco, la cosa che mi sento di dire è giustissimo come lei sta riportando. Ci sono delle discipline sportive che però sono, come dire, incompatibili con la malattia cardiaca grave, e sono tutte quelle discipline sportive dove la palla gestisce i tempi di gioco. Quindi il calcio, il basket, il pallavolo, il rugby. In quelle discipline diventa molto molto complicato poter condividere condizione clinica del paziente e sport amato. E questa lì è la parte più difficile, perché bisogna riuscire ad accettare un cambiamento radicale del proprio rapporto col mondo dello sport. Qui c'è un grande supporto psicologico, il nostro centro ha il supporto psicologico costante che viene dato ai giovani ragazzi e alla famiglia. Vede, molto spesso questi ragazzi sono completamente asintomatici
e altamente performanti, ed è per questo che risulta molto difficile poter far sì che riescano ad accettare la loro malattia. Certo. E qui è un grande lavoro che fa tutto il team che ci lavora, in particolare la psicologa, ma devo dire che tutti gli infermieri, il personale medico, il personale, cioè tutte le persone che si interfacciano con la nostra popolazione, che è sempre più ampia e che arriva da tutta Italia, è necessario che cercare di accompagnare i ragazzi a questo cambiamento, e a volte non è facile. Dottor Sardo, quanti atleti avete adesso in cura lì al centro a Treviso? Guardi, fino a negli ultimi 3 mesi abbiamo visto 143 persone. Il centro, come si vedeva dalle slide in sovraimpressione, sono circa quasi 700. Ne abbiamo 240-250 che seguiamo un po' come Giulia Poll. 240-250, che è un numero enorme, perché richiede un grandissimo lavoro per la nostra struttura, per poter stratificare il rischio, cioè poter dire qual è il rischio che quella persona ha di fronte allo sport, all'attività fisica. Quindi bisogna stratificare il rischio, bisogna poi inquadrarli dal punto di vista psicologico, ottimizzare la terapia farmacologica. Quindi adesso sono più di 240 i ragazzi che stiamo vedendo, ma ne continuiamo a vedere quotidianamente. Solo settimana scorsa abbiamo fatto 5 call conoscitive con ragazzi che vengono inviati da altri colleghi, da altri ospedali, che sono tutti affetti da malattie gravi. Vede, la cosa che più ci sta, che a volte anche noi ci mette in difficoltà, che sono malattie genetiche. Quindi come si fa ad arrivare alla diagnosi di queste malattie? Facendo la valutazione medico-sportiva, lo screening. Un ragazzo va a fare la valutazione perché vuol fare il suo sport e ne esce con una diagnosi che molto spesso è presente nella famiglia senza esserne consapevoli. Quindi queste sono le condizioni che dobbiamo imparare a gestire sempre con più attenzione. E devo dire che... No, mi scusi, volevo chiedere più o meno di che età sono questi atleti, e sono di vari sport, immagino. Sono di vari sport. La prevalenza è 3 ragazzi verso una ragazza, quindi il rapporto è 3-1, maschi verso femmine. L'età va dai 9 anni fino ai 70. Siamo prevalentemente concentrati verso i 30enni, anche se l'età media, diciamo l'età mediana, cioè quella che è più rappresentativa nel nostro gruppo, è intorno sotto i 30 anni. Senta, mi diceva soprattutto le ragazze rispetto ai ragazzi, vi siete fatti una domanda c'è una motivazione? No, i ragazzi hanno una prevalenza di malattia maggiore, e questo non è molto chiaro, questa situazione. Probabilmente non sappiamo, e anche se noi pensiamo ai dati di mortalità improvvisa, l'evento improvviso, l'arresto cardiaco sembra essere più frequente nei ragazzi rispetto alle ragazze. Probabilmente gli ormoni sessuali femminili hanno un ruolo molto importante in difesa, questo però non significa che la malattia non si manifesti. C'è ovviamente, e Giulia è un esempio diciamo per tutte. Ecco, lei prima diceva ci sono degli sport dove purtroppo non si riesce insomma a trovare una soluzione, sono quelli con la palla, quando magari uno pensa che la corsa oppure le escursioni in montagna siano invece più faticosi come sport. Certo, no, vede, questo è un punto molto importante che ha fatto bene a risottolineare. Quando è la palla che decide, tu non puoi decidere di modulare la tua modalità di gioco, perché la palla, se va da una parte, la devi andare a rincorrere, altrimenti prendi punto se stai giocando a basket e non ci vai, o prendi gol se stai giocando a calcio perché non corri sulla palla. Invece le discipline come l'atletica leggera, come il ciclismo, come il nuoto, come l'escursionismo, può essere modulata l'intensità, quindi è il soggetto, il paziente in questo caso, che modula l'intensità. E questo fa fare la differenza, cioè uno sale in montagna, uno corre a piedi o va in bici ad una intensità più bassa. E questo è quello che fa la differenza. Quindi per noi risulta più semplice convincere i nostri giovani pazienti a adattarsi a sport dove può essere modulata l'intensità rispetto
a chi pratica un gioco di squadra. Lì veramente è molto difficile, serve il grande aiuto di tutto il nostro gruppo di lavoro, ma anche dei genitori, degli allenatori. Ecco, molto spesso cerchiamo di coinvolgere le società sportive dei nostri atleti per far accogliere questi ragazzi e farli magari iniziare il percorso da allenatore, quindi affiancare all'allenatore o poter partecipare soltanto a poche esercitazioni sportive, soltanto in quelle dove sia possibile modulare lo sforzo fisico e l'intensità. Dottor Sarto, abbiamo visto purtroppo, la cronaca ce lo racconta, di morti improvvise durante gli sport e anche di giovanissimi, parliamo di ragazzini di 10-12 anni. Ma a che età secondo lei queste analisi vanno fatte, questi accertamenti vanno fatti? Perché magari uno fa uno sport non agonistico, però sempre pur sport fa. Certo, allora guardi, il modello italiano, che è attivo da più di 40 anni, ci ha insegnato, il modello di screening medico-sportivo italiano ci ha insegnato tantissime cose. Allora, quello che noi sappiamo è che da dopo i 12 anni è più facile poter riscontrare durante la valutazione patologie che possono portare e essere caratterizzate dal rischio dell'arresto cardiaco. Allora, diciamo che da dopo i 12 alcune malattie possono manifestarsi più precocemente. Sotto i 12 anni è molto più difficile, perché serve del tempo perché queste si manifestino. È più facile trovare disturbi elettrici sotto i 12 anni. Sopra i 12 anni ci possono essere disturbi elettrici, esclusivamente elettrici, ma molto spesso troviamo patologie strutturali, quelle che sono congenite, quelle che aumentano con, diciamo così, con l'età. Diverso invece è la malattia dove ci si nasce con la malattia, una cardiopatia congenita. Beh, allora lì, quindi alterazioni di sviluppo del cuore durante la vita embrionale, beh, allora in quei casi la diagnosi è alla nascita ed è necessario seguirli nel tempo. Però le patologie strutturali, quelle che si manifestano nel tempo, si manifestano di solito dico, dopo i 12 anni. Ecco, voi avete portato avanti questo studio importantissimo con risultati che vi hanno davvero dato una mano. Sì, allora fino a poco tempo fa tutti questi giovani ragazzi ai quali veniva fatta una diagnosi di una malattia potenzialmente a rischio di arresto cardiaco, veniva fatta la diagnosi, veniva iniziata una terapia e poi li si, tra virgolette, mi faccia passare questo termine, venivano abbandonati un po' rispetto all'attività fisico-sportiva. La nostra azienda, devo dire che è stata lungimirante in questo, ha ritenuto che non potesse essere giusto, tra virgolette, abbandonare un giovane ragazzo con una diagnosi pesantissima che gli ha stravolto di fatto la vita sociale, di relazione sportiva, per cui è iniziato questo percorso. Il vero problema è che non sapevamo e non sappiamo ancora benissimo se in alcune malattie l'attività fisico-sportiva possa peggiorare la malattia che affetta il nostro giovane paziente. Ecco, a Treviso quindi è nato questo osservatorio che stiamo lavorando grazie all'aiuto di tutto il team, ma anche con statistici, con laureati in scienze motorie, e stiamo cercando di osservare se nel tempo la morfologia del cuore sta cambiando. I nostri dati ci dicono che anche nelle patologie più a rischio, la cosiddetta cardiomiopatia aritmogena, che è una delle più frequenti cause di arresto cardiaco anche degli atleti più famosi, che abbiamo imparato a conoscere dalla cronaca, sembra che con la nostra modalità operativa, quando l'allenamento viene fatto secondo regole ben definite e individualizzate, la malattia non peggiori. Questa è la cosa più importante. Diventa completamente pericoloso invece quando il ragazzo non ascolta l'indicazione che gli viene data, per cui rischia di mettersi in pericolo. Quindi il centro ha queste importanti finalità. La prima di tutto di confermare una diagnosi, poi di poter delineare quale tipo di attività fisico-sportiva può fare questo ragazzo, di aiutargli il percorso di consapevolezza, che è una cosa difficilissima in alcune circostanze, grazie al supporto di tutto il team, e poi di poter seguirli nel tempo. Quindi ogni ragazzo dei 240 circa che stiamo seguendo, tutti hanno un programma di allenamento che fanno a domicilio, chi in palestra, chi in autonomia, ci comunicano
il tipo di attività che stanno facendo e noi cerchiamo di modulare, di aumentare o di ridurre l'intensità in base a quello che riusciamo a osservare da parte e grazie a quello che ci inviano i nostri pazienti. Quindi l'osservatorio è estremamente importante, è l'unico nel suo genere e sta dando delle risposte molto utili dal punto di vista clinico, perché fino a qualche tempo fa c'era il pericolo e dicevano ma insomma piuttosto di metterti in movimento e metterti in pericolo stai fermo. Ma non possiamo continuare in questo modo perché dall'altra parte c'è il pericolo dei danni dati dalla sedentarietà, l'aumento del peso, l'aumento della pressione arteriosa e quindi l'aumento delle malattie croniche. Quindi noi dobbiamo trovare il giusto equilibrio tra un'attività fisica amata dal nostro paziente e la sicurezza che deve essere garantita. Dottor Sarto, io tanto la ringrazio e spero di averla qua in studio perché insomma è un argomento che sicuramente interessa molte persone, interessa soprattutto i giovani perché lo sport si fa, sono tantissimi ragazzi che praticano sport ed è importante magari dare queste notizie, dare questi consigli, quindi speriamo di averla qua in studio prossimamente. Grazie a voi e grazie per l'opportunità. Grazie davvero dottor Sarto, grazie e buon lavoro. Noi ora ci fermiamo, c'è il meteo, la pubblicità, poi l'approfondimento con la CGIL.